Buonasera a tutti. Ecco, questo è quello che da 743 anni avviene a Sacile, e come Sacile in tantissime città d'Italia, anche in forma minore, perché questa ovviamente è una sagra molto grossa. Questo è uno dei nostri contromanifesti, poi magari ve ne parlerò più tardi. E l'incontro si chiama appunto Liberi di volare, perché diciamo no alle fiere ornitologico-venatorie. Ecco, io ho scelto delle immagini che danno l'idea di come in Italia poi si conviva da sempre con molteplici tradizioni di sfruttamento dell'animale, più o meno palesi. Vediamo per esempio il Palio di Siena, quella forse anche altrettanto storica, no, per l'Italia, ed è una tradizione inespugnabile per gli italiani, quindi ancora oggi. I circhi con animali, le fiere degli uccelli, e le corse, anche corse con animali, ce ne sono molte in centro Italia, corsa dei buoi, eccetera. Questi sono solo alcuni esempi, ecco. Tradizioni, però ci sarebbe da un attimo analizzare il fatto, cioè chiedersi se la tradizione ha sempre una valenza positiva in quanto tale. Le manifestazioni con utilizzo di animali affondano radici molto lontano nel tempo, dal mondo egizio alla civiltà greca, per poi passare a quella romana. Proviamo a immaginare, appunto, a ricordarci quando all'interno del Colosseo il pubblico poi si entusiasmava, no, per l'uccisione di migliaia di animali. Ok. E per esempio il 15 agosto nell'antica Roma cadeva il Dies Canicule. Era un giorno in cui tutta Roma si armava di bastoni per uccidere i cani randagi della città. Uno sterminio che durava da mattina a sera. Tra l'altro questo era ripreso da una tradizione greca, quindi parliamo sempre di tradizioni. Ovviamente stiamo parlando di qualcosa di estremo, cioè oggi per noi una cosa così è estrema. E potremmo dire che da allora qualcosa è cambiato. Nel senso che sì, qualcosa è cambiato, però se ci riflettiamo bene si tratta di un cambiamento solo formale. Gli aspetti più palesemente cruenti di manifestazioni, per esempio di eventi come il Dies Caniculo, sono stati rimossi dalla società, però lo stesso non è avvenuto per quanto riguarda lo sfruttamento degli animali, che ha continuato senza soluzione senza interrompersi, insomma, negli anni. E quindi possiamo adesso assistere a eventi diversi, sicuramente non palesemente cruenti, festosi, momenti di conviviali, dove troviamo una crudeltà invisibile, meno esplicita, più velata, più sottile, più socialmente accettata. E cosa importante, tristemente importante, dico io, assolutamente legale. Questi eventi, queste manifestazioni vengono presentate da chi le organizza, da chi le sostiene, le patrocina, con termini molto accattivanti, appunto tradizione, che è sempre un elemento, una parola ricorrente in tutto questo, natura, cultura, genuinità. E tante volte ci si appella anche al dovere di salvaguardare il passato per poterlo tramandare alle generazioni future. E qui voglio leggere testualmente da una locandina della FIMOV, che è la Federazione Italiana Manifestazioni Ornitologico-Venatorie, queste parole, appunto, voglio sottolinearle. Su questo volantino c'è scritto: sostenendo le fiere contribuirai a mantenere viva una passione vecchia come il mondo, in regola con le leggi dello Stato e di Dio. Vieni alle fiere e porta tuo figlio. Questo un po' riassume tutto quello di cui stiamo parlando adesso. Quindi anche a dire che sì, siamo di fronte a delle manifestazioni del tutto legale, e questo punto viene sottolineato dagli organizzatori in primis. Ma
il punto è un altro, perché ciò che dovrebbe in realtà divertire adulti, bambini, ciò che dovrebbe essere un momento così di spensieratezza, crea una enorme sofferenza non solo fisica ma prevalentemente psicologica negli animali che loro malgrado sono protagonisti di questi eventi, e oltretutto funge da vera e propria per i bambini palestra di desensibilizzazione al dolore animale, alla sofferenza, alla volontà, alla dignità piegata di questi animali che sono degli schiavi, che sono rinchiusi, nel caso delle fiere degli uccelli, oltretutto in gabbie veramente anguste. Ecco, e quindi io credo che non ci sia veramente legge che possa giustificare una vita come questa, una non vita, che non ci sia regolamento che possa stabilire, che possa parlare veramente di benessere, di benessere di questi individui a cui viene sottratta la libertà, non solo in queste manifestazioni, ma questi sono semplicemente dei momenti della loro non vita, una non vita che poi quando finisce lo spettacolo viene consumata magari all'interno di uno scantinato buio, nel caso per esempio degli uccelli. Poi tra l'altro voglio ricordare che stiamo parlando di fiere, nel caso delle fiere come quella di Sacile, che coinvolgono tantissimi animali, non solo uccelli, possiamo trovare anche animali cosiddetti d'affezione, animali cosiddetti da cortile, perché comunque si vuole sempre dare una classificazione, o meglio gli organizzatori e la stessa società li classifica in animalità. Quindi, ripeto, non stiamo parlando soltanto di uccelli. E quindi in realtà in queste manifestazioni questi individui a cui è stato tolto tutto, anche la dignità, non hanno neanche un proprio, diciamo, uno spazio per sé dove la propria dignità non sia violata anche dagli sguardi di chi passa, dagli sguardi delle persone che prendono parte anche a queste manifestazioni. Ecco, tutta questa sofferenza, tutta questa loro non vita è così invisibile, velata, perché è stata fagocitata, socialmente accettata, perché non è il maltrattamento palese, anche se poi devo dire che negli anni abbiamo visto anche cose abbastanza al di là di ogni schema, regolamento, ecco. Però comunque anche laddove non ci sia la privazione del cibo, dell'acqua, la sofferenza dell'esposizione al sole, alla luce diretta del sole, comunque ricordiamoci che è crudeltà, è maltrattamento vero e proprio. E quindi nel caso specifico delle fiere di cui voglio parlare oggi, che sono appunto le fiere ornitologico-venatorie, e ribadisco venatorie proprio perché c'è un legame di cui che noi adesso affronteremo, noi abbiamo sempre desiderato porre l'attenzione in particolare sulla pratica legata agli uccelli da richiamo. Non so se tutti sapete di chi, più che di cosa, di chi stiamo parlando. Uccelli da richiamo che vengono utilizzati nell'attività venatoria e che sono il simbolo di queste fiere. Sono merli, cardellini, quaglie, fringuelli, peppole, li voglio citare tutti, luferini, tordine, tordi bottacci, tordi sasselli, migliaia e migliaia e migliaia, che nel periodo della caccia, chiusi in gabbiette che possono essere veramente piccole quanto anche più piccole di un foglio A4, veramente minuscole, ecco, e hanno il compito di trovarsi in un appunto a cantare per attirare i loro cospecifici, i loro simili, i loro fratelli, nelle battute di quella che si definisce tecnicamente la caccia d'appostamento. E quindi che cos'è una fiera ornitologico-venatoria?
allora, chi la promuove e chi la organizza la chiama una festa della natura, certo. È un mercato, noi la definiremo sempre così, un mercato di animali, una distesa di gabbie, la celebrazione della caccia e la mercificazione delle sue vittime. Perché in realtà la vera festa la si fa sulla pelle delle vittime, le vere vittime della caccia. Nel caso di Sacile abbiamo un organizzatore che è la Pro Sacile, la Pro Loco per capirci, organizzatore che conferma da sempre la piena, totale, indiscutibile adesione alla FIMOV, con la quale vanta un sodalizio che va avanti dal 1979. La FIMOV abbiamo detto che è la Federazione Italiana Manifestazioni Ornitologiche Venatorie ed è l'organo che presenta e promuove, rappresenta e promuove tutte queste fiere degli uccelli. Ce n'è un calendario, basta andare sul sito FIMOV, c'è un calendario che va avanti per mesi ogni anno, che coinvolge non solo il Friuli Venezia Giulia, regione in cui ci troviamo, ma anche Veneto, Emilia Romagna, molto anche Lombardia e così via. Le fiere degli uccelli, le fiere ornitologico-venatorie comunque sono, ricordiamoci, una realtà italiana, non circoscritta a Friuli, una realtà che a volte anche è legata a dei giri, diciamo, indirettamente o più o meno direttamente legata anche alla criminalità organizzata, come nel caso del centro Italia, come nel caso del sud Italia, Campania, quindi anche ad attività illecite, al bracconaggio. Di questo ovviamente gli organizzatori non parleranno mai, perché è una festa della natura, no? Questa federazione è composta quindi da associazioni di cacciatori che hanno il compito, in realtà si sono inventati l'idea di portare in tutta Italia il messaggio di questa pratica che, aberrante, che è l'aucupio, l'uccellagione, la caccia, trasformandoli in eventi per famiglie, cioè è il momento in cui loro celebrano se stessi attraverso quello che apparentemente è un evento per famiglie, colorato, gioioso, per chi vuole vederlo così. In realtà è il loro ripulire se stessi, ripulire la loro immagine, fornire un'immagine più socialmente appetibile e quindi sdoganarsi anche al mondo non venatorio. E ovviamente qui c'è presente anche la Lega per l'abolizione della caccia, fra le associazioni presenti appunto al Nujabeg, e si sa che il binomio cacciatore-natura da sempre è stato decantato da chi pratica la caccia, quindi ovviamente il cacciatore non manca mai di rimarcare quanto sia genuino il proprio rapporto con la natura, quanto lui sia un tutore della natura, degli animali, conosce tutte le specie cacciabili. Ci sarebbe anche tragicamente da imparare dai cacciatori per capire di che specie stiamo parlando, purtroppo, lo dico, è molto triste, ma è così. Le fiere degli uccelli danno una mano a questa visione bucolica del mondo della caccia, né più e né meno, altro che feste della natura. Di tutto questo sodalizio fra caccia e fiere ornitologiche loro le chiamano, chi le patrocina, cioè nel caso specifico di Sacile, la Pro Sacile ovviamente si guarda benissimo da parlarne, cioè non se ne parla mai in un comunicato stampa degli organizzatori in cui viene presentato il documentario sulla natura, la mostra antibracconaggio, cioè i loro momenti più nazional-popolari, mai viene detto, neanche nominata la parola caccia, neanche nominata la FIMOV, mai, perché ovviamente tanto comunque la vera regia c'è, agisce senza essere in realtà vista dall'occhio dell'opinione pubblica, però c'è questa presenza che è sempre costante ed è il minimo, ed è il leitmotiv di tutte queste manifestazioni, e questo non dobbiamo mai dimenticarlo. Anche se poi appunto gli organizzatori stessi parlano a Sacile come e non solo
del desiderio di rinnovare, di una sagra rinnovata, ovviamente perché la sagra stessa magari è oggetto di contestazioni, quindi una sagra rinnovata, gioiosa, più giovane, più colorata, più internazionale. Questo è un disco che va avanti tutti gli anni e anche noi qui in Friuli ce lo troviamo con il caso di Sacile e non solo. Questo perché ovviamente c'è tutto questo cambiamento, perché in realtà tutto scorra e nulla cambia in realtà. Ecco, questo è. Che cos'è esattamente la Sagra degli Usi di Sacile? Non è una cosa che hanno inventato ieri, è una manifestazione avicola che ha luogo tutti gli anni a Sacile, la prima domenica dopo Ferragosto, dalla fine del 1200, quindi ha radici veramente antichissime, ed era incentrata dall'inizio sull'esposizione sul mercato degli uccelli da canto, semplicemente quello. È considerata proprio per queste radici storiche una delle più antiche sagre popolari d'Italia, quindi non parlo di sagre con animali, delle più antiche sagre popolari d'Italia. In origine gli abitanti delle città limitrofe, quindi non solo di Sacile, si riunivano fuori dalle mura, questo cosiddetto mercato di San Lorenzo, dove veniva data vita al commercio degli uccelli da richiamo, quindi già allora uccelli da richiamo appunto utilizzati per la pratica dell'uccellalgione, pratica che appunto era già allora molto molto diffusa a livello popolare. Poi la svolta avviene attorno al 1274, quando viene chiesto di spostare dal fuorimura la sagra dentro la città di Sacile, e da lì non si è più arrestata, perché è diventata non è una cosa circoscritta. Se andate a Sacile appunto durante la sagra, il momento clou è la domenica, non c'è un entrare nella città e arrivare lì, è tutta sagra, tutta la città è una distesa di gabbie, fondamentalmente una distesa di gabbie a cielo aperto. E quindi poi il successo di questo spostarlo all'interno della città ne decreta lo sviluppo, che negli anni la Sagra degli Usei diventa qualcosa di veramente grande. Non ci sono solo uccelli, viene affiancata poi dalla mostra Mercato degli Animali da Cortile. Su questo ci sarebbe da aprire una parentesi, perché è quanto di più aberrante, io penso, un attivista, anche una qualsiasi persona, non solo attivista, possa vedere. Avete visto alcune immagini? Sì, sono i cosiddetti animali che poi la gente va a compra per portarli a casa propria e poi per far fare loro una fine indegna. La cosiddetta gallina del contadino, la cosiddetta carne felice, eccola lì. È molto felice, come potete vedere. Quindi tutta una serie e poi dopo c'è il commercio, lo scambio di uccelli, diventa poi un mercato anche di prodotti di vario genere, però sempre in qualche modo legati al mondo della caccia, quindi anche accessori. A Sacile non arrivano alla sfrontatezza di vendere munizioni, però in Lombardia sì, proprio platealmente, quindi non c'è nessun problema, ecco, per loro. E però appunto, come abbiamo detto, l'immagine che si vuole proporre è quella di una grande festa, l'intera città è coinvolta, che lo voglia o meno, perché comunque è così, e gli organizzatori si premurano ogni anno di sottolineare che sì, rassicurando anche chi legge o comunque l'opinione pubblica sul fatto che sarà fatto tutto il possibile per garantire la tutela degli animali presenti. Quindi siamo a posto, il regolamento, le gabbie, le dimensioni, ci sono. Poi in realtà, a parte che non è così, ma fosse anche, ci sarebbe da fare chiarezza su cosa sia esattamente il benessere animale, perché se vogliamo parlare di benessere animale dobbiamo farlo con un minimo di onestà intellettuale. Excursus storico, dopo l'uscita del libro Animal Machine del 64 di Ruth Harrison, in cui si denunciava la sofferenza degli animali all'interno degli allevamenti intensivi, quindi 1964, fu istituita una commissione, la commissione Bramble,
una commissione che aveva il compito di elaborare delle linee guida sul benessere animale. Questo Bramble Report del 1965, nonostante si facesse, diciamo, nel rapporto in questione si facesse chiaramente anche riferimento alla necessità di rispettare le caratteristiche di specie individuabili nell'animale, qui che è tutto dire perché nel 1965 si parlava già di questo, nonostante questo alla fine si arriva a dire che cosa? Che laddove cioè l'ambiente accademico, diciamo, consolida questa idea secondo cui basta un'alimentazione adeguata, il riparo dalle intemperie, l'assenza di stress o di malattie, bastano questi elementi a garantire, sono sufficienti a garantire una vita dignitosa all'animale. Naturalmente per noi siamo proprio lontani dal concetto, tutto questo è molto lontano dal concetto di benessere animale per come noi lo intendiamo, perché comunque, ricordiamocelo, una prigione, per quanto sia anche dorata, non sarà mai né accettabile né compatibile con il concetto di benessere, ma non solo cioè per qualsiasi animale, per qualsiasi animale. Poi nel caso degli uccelli sì, ok, ma penso che ci voglia un bambino a capire che un uccello nasce per volare. Non credo di aver scoperto nulla, credo di dire una banalità imbarazzante, e quindi credo che nessun animale e neanche uno che è nato per volare possa diciamo avere una vita degna laddove questa vita viene trascorsa in una gabbia, e per quanto questa gabbia sia grande o spaziosa o per quante cure o cibo gli siano destinati, non potrà mai esprimere liberamente i propri bisogni, perché vita è anche esprimere i propri bisogni, altrimenti di cosa stiamo parlando? Quindi c'è poco da dire, insomma, voglio dire, benessere animale sì, questo è uno degli obiettivi degli organizzatori delle fiere con animali, ma di strada non dico neanche che di strada ce n'è da fare, perché proprio bisognerebbe chiudere quella strada. L'unico benessere animale ci sarà lì a Sacile o comunque alle fiere, quando le fiere non ci saranno. Lì potremo forse iniziare a parlare di benessere animale. Di queste fiere di cui probabilmente voi avrete anche sentito parlare, magari anche in paesi più piccoli, in varie parti d'Italia, ce ne sono sempre, a volte passano in sordina perché se le fanno fra di loro, però il momento clou è la gara canora, è proprio la punta di diamante, cioè la fiera ornitologica venatoria esiste nella misura in cui c'è la gara canora. La gara canora in che cosa consiste? Eccola lì, bello, no? Allora loro li appendono agli alberi, sono degli uccelli, dei richiami vivi, degli uccelli da richiamo, che all'alba, di solito in un parco appunto della città, del paese che ospita la fiera, o in un giardino, vengono issati, appesi a delle fronde degli alberi, o quando sono meno fortunati vengono appesi a un palo, a dei pali, nelle loro gabbie, e cantano. Meraviglioso, direi, perché in realtà poi per un bambino, magari per chi non sa, vado all'alba, faccio la notte bianca e sento il canto di questi uccelli, una magia, ecco. E questo è il momento più atteso. Poi ci sarà una giuria che si recherà di fronda in fronda, di palo in palo a sentire questo canto, sono varie specie di uccelli, la giuria poi si consulterà, giuria FIMOV, decreterà il vincitore, il suo allevatore diventerà famoso, va anche a TG Regione, va a dire che ha generazioni di cantori. Ma tutto questo, cioè perché tutto questo interessa in realtà per il canto degli uccelli? Perché? Perché, come abbiamo detto, sono richiami vivi, non sono neanche più uccelli, sono degli strumenti di caccia. Sono migliaia di individui trasformati
in veri e propri strumenti nelle mani degli allevatori e poi nelle mani dei cacciatori, che li porteranno in batterie da 10, 20 stipati nel retro di un furgone, e li appenderanno a degli alberi e poi, nascondendosi nel capanno, appunto daranno vita a una battuta di caccia. Questi uccelli canteranno. Come canteranno ve lo spiego dopo, perché canteranno durante la stagione della caccia, perché di solito gli uccelli cantano nella stagione degli amori, primavera, invece la stagione della caccia si apre generalmente appunto fine settembre. Canteranno per attirare i loro specifici, che passando poi saranno uccisi nelle battute di caccia d'appostamento. Quindi ovviamente i numeri di queste vere e proprie stragi legalizzate sono impressionanti, come lo sono anche le modalità attraverso le quali un uccello diventa un uccello da richiamo. Ecco, vedete qui per esempio evidentemente il giardino non aveva abbastanza spazio per tutte le gabbie, per cui hanno pensato di impalarli, ecco, io dico così. Questi non sono dei fiaschi di vino vuoti, queste sono le quaglie, anche le quaglie sono uccelli da richiamo. Anche nelle gabbie, quindi anche i tordi, anche le allodole, eccetera, nelle loro gabbiette quadrate, minuscole, da lì non escono, passano tutta la vita. Questa gabbia è abbastanza inquietante. È abbastanza inquietante perché sembra anche più grande, più magari un po' gioiosa, anche innocua. Si chiama botticella nel gergo tecnico proprio dei cacciatori, e contiene le quaglie. E ve la faccio vedere. Ecco. Quindi può essere appesa, è giunco intrecciato. La quaglia viene inserita in questa gabbia e vengono sfilati, generalmente vedete questi, due di questi cassoncini di giunco, viene inserita la quaglia resta qui, da qui non esce più. Qui mangia, qui dovrà defecare, quindi tra l'altro vivrà in un ambiente che è misto, il cibo viene infilato così, cioè una poltiglia che viene buttata dentro così, non c'è neanche il mangiarino, cioè ci sarà un beverino esterno, è l'unico caso in cui di gabbie da uccelli da richiamo in cui c'è il beverino esterno. Le gabbie da uccelli da richiamo, quelle standard per i tordi e le altre specie, hanno anche il mangiarino, il beverino interno. In questo caso è il beverino esterno. Poco cambia, qui c'è qualcosa di morbido. Perché? Perché la quaglia salta, no? Per alzarsi in volo lo fa in verticale, e quindi, siccome comunque è uno strumento prezioso, dobbiamo farla vivere, dobbiamo fare in modo che, se per lo stress cioè l'istinto che ha innato di alzarsi in volo, possa trovare un panno morbido che faccia sì che non si spezzi il collo, perché sennò poi io come la uso nella battuta di caccia. Cioè questo è fondamentalmente la vita. Sembra grande, per una quaglia vi assicuro che è un inferno. Questo è un inferno. E tra l'altro io, per quanto riguarda questo, abbiamo avuto stamattina il dottor Enrico Chisari, che noi conosciamo da alcuni anni, e che ha scritto per il nostro sito proprio un pezzo su queste gabbie, che si chiama La banalità del male, e voglio leggervelo brevemente. Quando i gerarchi nazisti si riunirono e decisero che per risolvere quello che loro consideravano il problema ebraico bisognava attuare la soluzione finale, cioè uccidere tutti gli ebrei, affidarono il compito di realizzare tale progetto al colonnello Adolf Eichmann, esecutore materiale della Shoah.
Costui fu il progettatore teorico e pratico della macchina di morte dell'uomo contro se stesso, più spaventosa che sia stata mai realizzata. Al termine della guerra Eichmann scappò in America Latina, ma poi venne trovato da Simon Wiesenthal e fu catturato. Adesso chiunque può vedere le immagini del suo processo, contemplare il suo volto e il suo sguardo. Il più efferato criminale della storia non era un orco, non era un bruto con la bava alla bocca e gli occhi iniettati di sangue, egli era un impiegato modello, un piccolo omino compunto ed educato. Bene, questo particolare aspetto della sua natura colpì molto Hannah Arendt, che riflettendo su quanto le mostruosità possano celarsi dietro apparente normalità, scrisse il libro La banalità del male. Ora, esiste un'usanza in voga tra i cacciatori di quaglie che è quella di utilizzare richiami vivi, cioè uccelli specifici, che fungano da attrazione fatale per i fratelli pennuti, i quali accreditando il luogo per la presenza di altre quaglie finiscono nel mirino che li priverà della vita. Fino a qua si tratta di ordinaria inciviltà a norma di legge. Ma c'è un dettaglio che a mio parere rende orrorifica questa forma venatoria. Esso consiste nella modalità di allevamento delle quaglie da richiamo. Vi sarà forse capitato di vedere, appesa al soffitto di qualche trattoria, sotto il portico di abitazioni private o esposta in una mostra ornitologico-venatoria, un oggetto del tutto simile, in forma e dimensioni, ad un fiasco senza bottiglia. Ebbene, quell'oggetto di giunco intrecciato, detto bottiglia, non è solo l'innocuo prodotto di un artigiano, non è una mansueta espressione del folklore di un territorio, ma è un'antica barbarie che prevede di mantenere in vita un animale sepolto vivo all'interno di quel contenitore, perché quel fiasco di fibre vegetali è la cella in cui i richiami sono condannati a trascorrere l'intera esistenza. La prima volta che ne vidi una, scorse spontaneo chiedermi le ragioni di quella bizzarra forma. La realtà è difficilmente raggiungibile dall'immaginazione. Essa serve per impedire la morte della quaglia, allorché ella, resa pazza per un'esistenza confinata in uno spazio poco più grande dei limiti del proprio corpo, tenta il tutto per tutto per fuggire e lanciandosi in volo verso l'alto si rompe l'osso del collo. Quella forma di imbuto rovesciato è funzionale a evitare un impatto fatale. In psichiatria esiste un perfetto analogo. Sono le camere con pareti imbottite in cui si confinano i pazienti con forte tendenza all'autolesionismo, onde evitare che possano ferirsi il capo sbattendo contro i muri. Nel mantenimento delle quaglie, però, la malattia mentale è indotta scientificamente. Per finire questa breve ricognizione attorno alle botticelle è doveroso seppur doloroso sapere come sovente concludono la loro miserabile esistenza questi uccelli sepolti vivi. Provati da anni di immobilità, ormai incapaci di volare e correre, vengono utilizzati per l'addestramento dei cani, i quali potranno cominciare con una facile preda per poi esercitarsi in più scaltri cimenti. Ora comprendete il perché di quel preambolo sulla banalità del male? E questo sì, io l'ho voluto leggere perché secondo me è indicativo proprio di quello di cui stiamo parlando, eccola. Qui durante la gara canora a Sacile, queste invece sono appunto le gabbie, qui sono altre specie di uccelli da richiamo. Poi ovviamente gli organizzatori dicono no, ma noi mica li prendiamo dalla natura. E sì, loro non conoscono la libertà, non soffrono, perché sono uccelli d'allevamento. Allora, premesso il fatto che non è così, io non posso provarlo, ma da che mondo è mondo si sa che il giro di animali in queste fiere è di varia provenienza, anche dubbia, anche bracconaggio, anche illecita. Perché comunque sì, ok, il richiamo vivo nato in allevamento non ha mai sperimentato la libertà, ma per questo di certo non gli è risparmiata un'esistenza misera, che comunque è scandita da giorni tutti identici, dall'alternarsi di stagioni artificiali, di giorni interminabili, fatti di buio fondamentalmente, intramezzati da poche ore di luce, eccetera, eccetera. Cioè è un carcere a vita. E dobbiamo metterci in testa il fatto che questo è un carcere a vita che avrà termine solo quando questo uccello non riuscirà più a cantare, e comunque ci sarà solo la morte alla fine di tutto questo. Sono merli, tordi bottacci, tordi sasselli, cesene, allodole, pavoncelle e colombacci, sono migliaia di esemplari
ogni anno venivano prelevati negli impianti autorizzati dalle province. Venivano. E quindi cattura, inanellamento e cessione ai cacciatori ai fini di richiamo erano le tappe di una prassi che oggi non è più legale. Infatti dal luglio del 2015 è stato approvato in sede di Senato il disegno di legge 1962 che ha posto fine all'uccellagione con reti a cura della pubblica amministrazione. Oltretutto viene anche introdotto il divieto di importazione di avifauna selvatica viva dall'estero. Voi direte bellissimo, grande punto di svolta. Infatti hanno chiuso, no, le fiere ornitologiche? No, cioè poco è cambiato, perché comunque questo non ha messo al bando i richiami vivi. La cattura sì, ma l'allevamento no, e quindi questi individui continueranno a essere riprodotti, allevati e poi diventeranno uccelli da richiamo e quindi corredo di caccia, cioè nulla cambia. La legge in realtà sì, ha decretato un passo avanti, ma non la liberazione di questi animali in realtà. E quindi con la nascita, con l'allevamento ha inizio un'esistenza per loro che è qualcosa di tragico, di tragicamente infelice, perché innanzitutto c'è bisogno per l'allevatore, poi di conseguenza anche per il cacciatore che avrà l'uccello da richiamo lì nelle mani, di determinare il sesso di questi uccelli e calcolate che il richiamo è sempre maschio, cioè colui che canta è maschio, mentre la femmina assolve la funzione di riproduttrice. Quindi possiamo anche immaginare, ovviamente di femmine c'è meno bisogno, che fine possano fare poi le femmine di queste specie. I grandi numeri, infatti, abbiamo detto, si giocano sugli esemplari di sesso maschile. Nelle specie che non presentano diciamo delle specie senza dismorfismo, si dice tecnicamente dismorfismo sessuale, cioè laddove l'individuazione del sesso è praticamente impossibile, perché così ad occhio non è possibile decretare se l'esemplare è maschio o femmina, c'è bisogno di fare un sessaggio, determinare il sesso. Il sessaggio endoscopico, una tecnica che diciamo, ufficialmente dovrebbe essere intrapresa da un veterinario esperto, ma poi chissà, o si sa che non è sempre così, perché comunque viene fatto magari dallo stesso allevatore, e che permette di osservare diciamo, gli organi riproduttivi tramite l'incisione della cavità addominale. E per spiegarvi esattamente di cosa si tratta, basta andare un po' in rete, il sessaggio endoscopico, lì si apre una voragine, cioè c'è tutto. A titolo esemplificativo, il quotidiano Questo Trentino dice: come distinguere un volatile da richiamo? Prendiamo l'esempio del tordo. Poiché canta solo il maschio e i sessi della specie non presentano un dimorfismo evidente, è necessario individuare il maschio attraverso un'esplorazione interna. Ce la illustra un manuale per cacciatori. Si prende il tordo e dopo avergli tolto un po' di penne dal ventre si fa con il bisturi un taglio trasversale al termine delle costole, appena al di sotto del peritoneo. Con una spatola di legno si scostano gli intestini per poter esplorare il fondo del torace. Proprio contro la schiena, al di sotto dei reni, se l'animale è maschio si scorgeranno 2 ghiandole nere che sono gli organi genitali. Compiuta l'operazione si ricuce il ventre con filo di seta ed è fatto. Quindi abbiamo il sessaggio, anellini inamovibili che sono obbligatori, che fasciano le zampe fin dalla nascita. Poi c'è tutto il discorso del bracconaggio, per cui vengono magari presi in natura illegalmente e quindi l'allevatore, chi li maneggia, deve apporre questo anellino d'acciaio o di alluminio, anzi quello poi malleabile, quello d'alluminio, inamovibile, e quindi c'è un video molto impattante, devo dire, che è presente anche sul nostro sito nostracrosai.org, di Andrea Zanoni, dove è stato filmato un allevatore che infilava con metodi, a me vengono i brividi, comunque un anellino cosiddetto inamovibile è un uccello preso in natura, quindi
parliamo di una pratica del tutto illegale, la zappa viene forzata, non importa se si spezza, se non si spezza, l'importante è che ci sia l'anellino, quindi c'è questo, c'è il sessaggio, ci sono spazi ristretti, c'è il buio degli scantinati, ci sono giorni, come abbiamo detto, tutti uguali, non c'è lo spazio proprio per avere i bisogni più elementari, curare il piumaggio, che è un istinto naturale di questi individui, perché le gabbie poi sono piccole, tra l'altro quelle che vedete appunto sono quelle più classiche di uccelli da richiamo, sono così, di questa forma, perché devono avere anche appunto il mangime e tutto quanto all'interno, perché devono essere stoccate in maniera facile, pratica e veloce, sono leggere e così si mettono tutte quante insieme poi in batteria per portarle alla battuta di caccia. Non ci sono nemmeno le stagioni, o meglio ci sono stagioni forzate e programmate in funzione del calendario venatorio, come abbiamo detto, per cui lunghi mesi di tenebra, intramezzati da poche ore di luce. Perché? Perché loro devono cantare non nella stagione degli amori, che è la primavera, ma bisogna far credere loro che la stagione degli amori coincida, quindi in autunno, con la stagione venatoria. E quindi viene stravolto tutta la dignità di questi animali. La chiusa, il buio, tutti questi mesi di buio rappresentano un trauma per i loro occhi. Molti di questi animali poi diventano anche ciechi in seguito a questa vita cosiddetta, se vogliamo chiamarla così. Poi c'è la muta artificiale, perché comunque l'uccello cambia le piume in primavera, allora io devo fargliele cambiare a ridosso dell'estate barra autunno, quindi in estate vengono strappate loro un po' di penne in modo che loro possano credere che la stagione degli amori si sta approssimando, e quindi il gioco è fatto, perché hanno cambiato piumaggio artificialmente, hanno rivisto la luce, settembre per loro è primavera e quindi iniziano a cantare. Scusate, qui non c'è l'immagine della gara di caccia, comunque alle gare canò, tanto quanto alle battute di caccia. Poi che cosa importa se il metabolismo viene sconvolto, se non distinguono le stagioni? Non importa, perché se i muscoli si atrofizzano, se la coda si spezza sbattendo contro la gabbia, se il becco si spezza, questo non ha importanza, perché loro servono perché cantano, poi che siano belli o brutti, cantano, e questa è la cosa importante, e sono complici di un inganno perpetrato innanzitutto a loro stessi, ma anche ai loro simili. E la mano che poi che spara i loro simili dalle feritoie di un capanno poi è la stessa che alleverà, che darà da mangiare agli uccelli da richiamo in batteria, protagonisti della battuta di caccia. E calcolate che la vita media di un uccello da richiamo va dai 4 ai 6 anni. Stiamo parlando di uccelli che in natura vivrebbero migrando, abituati a spazi veramente immensi, a spostamenti lunghissimi, a un allenamento muscolare che in una gabbia da 29,5 per 22 per 23 centimetri non possono compiere. E questo desiderio di fuggire è una cosa innata anche per gli uccelli d'allevamento, non solo per quelli presi in natura. È ora di sfatare questo mito che l'uccello d'allevamento sia diverso e che quindi non soffra, non provi il desiderio, l'istinto al volo, perché così non è. Tanto che anche l'uccello d'allevamento si provoca continuamente lesioni traumatiche ad arti e becco, se non ci fosse istinto alla libertà, non sarebbe così. E non ha mai sperimentato la libertà, quindi sì, però l'esistenza, abbiamo già detto, è altrettanto misera. E del bracconaggio vi ho già parlato, perché comunque la domanda è grandissima e per quanto gli uccelli siano allevati in continuazione non soddisfano la domanda, per cui poi da lì viene il bracconaggio. Sì, si potrebbe aprire proprio un discorso a parte. Nel 2011 nasce questo sito che è nostragrosei.org, è un sito di controinformazione dedicato proprio alle fiere ornitologico-venatorie, cioè ci rendiamo conto che in rete non c'è nulla.
sì, c'è un po' di tutto, ci sono vari argomenti che riguardano la questione animale, però chissà perché fiere ornitologico venatorie non c'è nulla. Per cui abbiamo l'urgenza di portare alla luce questa realtà, perché comunque è importante portare alla luce quella che è la realtà della non vita, dei richiami vivi, del sodalizio fra il mondo venatorio ed eventi come questi che sono appunto mascherati apparentemente festosi. E con gli anni il sito poi si arricchisce di una serie di contributi, sono sia quelli a cura di autori che hanno voluto dire la loro e quindi formare tante tessere di un mosaico in un'ottica di una visione generale su questo fenomeno così anche invisibile e così sottovalutato e così poco conosciuto, e poi si arricchisce di tanto materiale che è quello che noi come attivisti, assieme anche a tutti gli attivisti presenti alle varie edizioni della sagra, hanno raccolto, quindi documentando video, immagini, perché comunque quello che noi poniamo di fronte alle menzogne di chi organizza questi eventi è la verità, è quello che c'è, non ci stiamo inventando nulla, e di festoso, di colorato e di gioioso non c'è nulla, e non c'è niente di meglio che portare alla visibilità ciò che è la sofferenza invisibile di questi individui, e lo si può fare con la controinformazione. È stato bello ed importante, l'avventura del sito ha goduto anche della collaborazione di tante persone che hanno voluto darci il loro contributo, il loro punto di vista, affrontando anche il tema dello sfruttamento, della questione animale, perché poi si parte da Sacile per parlare delle fiere di tutta Italia, di qualcosa che possa diventare un movimento anche in tutta Italia, perché, ripeto, ci sono i circhi che sfruttano animali, si sa, i delfinari, ma ci sono anche queste realtà. E anche per queste serve l'informazione, perché non siano più luoghi in cui si va ad osservare dei prigionieri pensando che comunque tutto sommato ci sia di peggio, perché è tanto quanto, cioè la sofferenza è pari, semplicemente non ha lo stesso appeal di qualcosa di più eclatante. Con il sito sì, abbiamo voluto fare la controinformazione, poi chiaramente non ci siamo inventati nulla, perché a Sacile, nella fattispecie Sacile, le prime manifestazioni di protesta risalgono abbiamo detto al 1986, vengono organizzate da una figura poi storica anche dell'attivismo friulano, che è Roberto Duria, che allora era referente della Lega per l'abolizione della caccia. Ha iniziato lui e poi attraverso un sodalizio fra varie associazioni che hanno poi fatto un po' una staffetta negli anni, no? La cosa è cresciuta, i presidi non sono mai mancati, forse sì qualche anno, ma comunque negli anni sono continuati, e questo movimento poi è andato anche oltre le mura di Sacile. Per esempio voglio citare come l'esempio di Sacile sia diventato stimolo e fonte di ispirazione nel 2003 per la nascita di un coordinamento che si chiamava Stop FIMOV, su iniziativa della LAC di Treviso, quindi Lega per l'abolizione della caccia di Treviso, il cui delegato racconta che dal calendario FIMO 2004 scopriamo che delle 148 fiere in varie regioni italiane ben 23 si tenevano nella nostra provincia, 23 nella sola provincia di Treviso. E poi in pochi mesi questo coordinamento, la rete di attivisti, copre numerose province, tra cui di Lombardia, Veneto, Piemonte, Toscana, Friuli ed Emilia Romagna. Come vedete, quindi è una cosa veramente non circoscritta, ecco. Poi vabbè, questo un po' ci riguarda più da vicino, è il sorvolo, io lo chiamo sorvolo perché nel 2013, poi in occasione di una delle manifestazioni che annualmente si tengono per dire no alla sagra degli Osei, assieme alla Lega Attivisti, all'AV, Lega Attivisti Sezione LAC, e l'allora europarlamentare Andrea Zanoni, abbiamo realizzato qualcosa che non era stato mai visto prima a Sacile. E infatti nella mattinata di domenica, appunto nel cuore della sagra, durante al momento quasi della premiazione della gara canora, tra l'altro che era il momento blu,
Un aereo, un superleggero, ha sorvolato la città portando questo messaggio che era assolutamente chiaro e inequivocabile, che è liberi di volare, non Sagrosei. Ecco, un messaggio che portava, almeno nella nostra ottica, il significato di tanti anni di proteste, di mobilitazione che si sono poi avvicendate, no? E quindi voleva anche portare con sé una speranza anche per il futuro, soprattutto di tutti questi prigionieri, di tutti questi individui ingabbiati per il tornaconto umano a Sacile e in tante parti d'Italia. E la speranza che queste gabbie poi un domani possano veramente non esistere più. Questa iniziativa ovviamente ha dato un fastidio tremendo agli organizzatori, perché voi pensate, loro si programmano in modo che poi su Rai Regione ci sia il servizio solito in cui c'è il vincitore della gara canora, l'allevatore che parla dell'uccello che magari si chiama Bob Marley o qualcos'altro e che canta benissimo. In realtà poi quel giorno si è parlato solo dell'aereo. E chi era presente poi a testimoniare, a documentare questo sorvolo, che è qui tra l'altro, eravamo tutti presenti. È stato bello per chi manifestava in piazza, orrendo penso per i cacciatori, per gli allevatori presenti che ci hanno in vari punti della città dove appunto loro esponevano questi animali, si sono lanciati in varie invettive invocando anche le camere a gas, nella loro eleganza ovviamente di tutti gli anni. Però insomma è stato una cosa bella per noi. Purtroppo sì, è chiaro che di strada ce n'è da fare, sì. Però voglio dire, c'è stato anche questo è, ho scelto un'immagine insomma che può essere rappresentativa di uno dei presidi, quello del 2013 appunto. Poi dopo è arrivato l'aereo, eravamo in piazza con l'AV, con tante associazioni, OIPA. Adesso io non voglio, sicuramente mi dimenticherò di citarle tutte e mi scuso già fin d'ora, poi anche con tanti attivisti non necessariamente legati a una realtà associativa, però insomma è bello proprio il trovarsi in queste occasioni. E poi nel 2014 avete visto prima del mio intervento il video, ci siamo appunto assieme alla Pordenone impegnati in un'iniziativa pubblica che aveva il titolo In Your Tiny Eyes, che è stata realizzata grazie alle bellissime immagini di Tiziana Pers. Il risultato, cioè l'obiettivo che ci siamo posti era quello appunto di focalizzare lo sguardo su un tema che era quello della prigionia degli animali, che sono protagonisti loro malgrado di questa sagra. Leggo brevemente quello che aveva dichiarato Tiziana al tempo. Un disegno ritrae l'occhio spalancato di un bambino nel cui riflesso vediamo le sbarre della gabbia. Attraverso le sbarre lo sguardo di un merlo si incontra con quello del bimbo e di riflesso si rivolge a noi. Il secondo disegno ritrae invece l'occhio di un merlo nel cui riverbero leggiamo le sbarre della gabbia. Attraverso le medesime sbarre lo sguardo del bambino si incrocia con quello del merlo e quindi con il nostro. Noi spettatori siamo di volta in volta merlo e bambino. Attraverso il sito poi abbiamo lanciato la campagna Che io dico no, che è tuttora, è sempre valida, non ha una scadenza. Questo per far conoscere anche lo stesso nome Non Sagra Osei, lo stesso nome Sagra degli Osei, perché fino a un po' di anni fa era qualcosa che magari conoscevano le persone in regione, però in tutta Italia non si sapeva. Invece devo dire ha avuto questo è un po' un collage di alcune delle foto che ci sono arrivate. Ci si può scaricare appunto un piccolo banner, manifesto con anch'io dico no alla Sagra degli Osei, e poi ci sono arrivate fotografie come queste veramente da tutta Italia. Ed è stato bello perché in realtà poi noi, sì, queste sono cose simboliche anche dimostrative che noi mettiamo in atto per far sì che poi si vada anche a guardare questo sito e si vada a capire di cosa stiamo parlando, di chi stiamo parlando. Hanno un valore simbolico, poi assolvono anche alla funzione
di disturbo, perché è una delle azioni di disturbo che noi mettiamo in atto anche nei confronti degli organizzatori. Il presidio è soltanto un punto di arrivo di un lavoro che attraverso il sito, le campagne informative, campagne e manifesti, noi facciamo un po' tutto l'anno, perché comunque ricordiamoci che poi questi animali sì, sono presenti magari a Sacilo, in un'altra città, in un altro paese il giorno specifico, però la loro vita è quella sempre, quindi anche la nostra vita di pari passo, cioè il nostro lavoro va avanti tutto l'anno, per tenere sempre viva l'attenzione, per far sì che se si dice Nostra Grausei si capisca a che cosa ci stiamo riferendo, ecco. Per quanto riguarda quest'anno, Nostra Grausei, il sito, diventerà un libro. Era un nostro desiderio, perché comunque sì, la rete è importante, però è anche importante che ci sia qualcosa di palpabile che possa essere diffuso anche attraverso altri canali. Quindi per noi era un passo anche naturale, no? Farlo diventare un libro, e questo sarà possibile a breve, nel giro di qualche settimana, grazie alla collaborazione e soprattutto grazie alla fiducia che ci è stata data da Cristina Pascotto, che è responsabile editoriale di Safara Editore e nella fattispecie anche curatrice della collana Animalia, tra l'altro la stessa collana che ha pubblicato l'anno scorso anno We Animals della reporter canadese Joanne McArthur. Quindi grazie a lei che ci sta dando una grandissima mano, tutto questo è possibile e ne andiamo molto orgogliosi, non vediamo l'ora di avere il libro poi per presentarlo. L'hashtag Nostra Grausei raccoglie nei social tutto quello che è relativo non solo a Sacile ma a tutte le fiere ornitologico-venatorie, vari social, quindi non solo Facebook ma anche Twitter, Google Plus, e comunque serve anche per diffondere, perché è importante la controinformazione, per diffondere la consapevolezza su queste realtà. Ecco, noi vorremmo che ci fosse consapevolezza. Che cosa chiediamo? Chiediamo di non visitare questi luoghi orrorifici, però chiediamo anche che questa invisibilità, questa sofferenza invisibile possa finalmente emergere. È così palese, è così sotto gli occhi di tutti. Perché non possiamo renderla veramente visibile? Perché non ci sono animali più o meno di serie A o di serie B. È giusto e crediamo sia giusto focalizzarci su questo. Ovviamente come associazione non facciamo solo questo, però per noi questo è un punto molto molto importante, perché riguarda la nostra regione e ci sentiamo presi in causa proprio direttamente. E io voglio concludere questo incontro con uno dei contributi a cui io tengo a tutti i contributi che saranno poi presenti nel libro, ma che sono presenti già da tempo sul sito Nostra Grausei. Però ecco, questa poesia, non dico che tengo in maniera particolare, però tengo veramente molto perché smuove delle emozioni in me e spero anche in voi. È una poesia di Tamara Sandrin e si chiama La mente invasa. C'è un fruscio, un fremito, un battito di ciglia, due becchi che si toccano. Sento la tenebra e i colori, ma sono lontani, non sono qui. C'è un verde e un calore, ma non sono miei. Per me sono un po' di morte, la mia. Ho un silenzio dentro e la mente invasa, e il mio corpo riempie tutto lo spazio che c'è. Mi arruffo e attendo la morte, la mia. Sorrido a una morte senza sbarre, senza paura, senza niente, solo ali, le mie, che spostano il cielo. E con questa vi ringrazio.